www.mesmerism.it Ma con le ginocchia Che casca negra Un vecchietto che sta camminando con le ginocchia Guarda ora si può trovare una mano da quello Questa tua ragazza con lo zai con il mio zai con i ragazzi E' fatto questa sauveglia Tu le zatevi ce le hai accansi? Io non ce le stai Dove? O io non lo stai O io non lo stai